In questo sabato 7 febbraio 2026 si gioca la 18ª giornata tra l'Innocenti Costruzioni Follonica e il CGC Viareggio. Una buonasera da Enrico Giovannelli, in cabina di regia Leonida Romualdi, alla telecamera Andrea Burgio. Le squadre sono già in pista, andiamo a vedere allora subito le formazioni, gli schieramenti, eccoli qui. Follonica presenta il portiere Marco Mugnaini, poi con il numero 5 Davide Banini, con il numero 8 Lorenzo Tusedò Pasqual, il 15 Francesco Banini, il 16 Marcos Oscar Vega, 54 scusate, Andrea Fantozzi, l'85 Claudio Bracali, il 97 Edoardo Fabbri, il 7 Federico Pagnini, l'altro portiere, 49 Alessandro Rubega. In panchina Sergio Alberto Cacim Beja da Grassa Silva. Risponde il Viareggio con Pablo Gomez Tapia, il numero 17 portiere, l'11 Romeo Danna che è anche il capitano, il numero 1 un po' atipico Luca Lombardi, il 5 Federico Ambrosio, il 7 Liam Rose, il 9 Samuele Muglia, il 12 Francesco Poletti, col numero 26 Elia Cinquini, col numero 99 Eric Torner Galindo e col numero 40 l'altro portiere Filippo Poletti. In panchina Mirko De Gironi. Gli arbitri del match: Cristiano Parolin di Bassano, Paolo Moresco di Marostica, al tavolo Pierpaolo Montomoli di Grosseto. Una sfida importante soprattutto per il Follonica, che ha bisogno di punti per rimanere in corsa e centrare i playoff a fine stagione. Il Viareggio invece sta facendo un campionato spettacolare, 38 punti, terzo posto, 10 vittorie, 5 pari, una sola sconfitta. E dunque, se non è la squadra rivelazione del campionato, poco ci manca. Come detto, il Follonica è all'8° posto con 22 punti, 6 vittorie, 4 pari, 7 sconfitte, 68 gol fatti, 73 subiti contro i 58 e 41 appunto dei bianconeri. Le squadre si stanno salutando. Tra Follonica e Viareggio ci sono tantissimi incontri, ma soprattutto le due finali scudetto vinte dal Follonica nel 2006-2007 e 2007-2008, nei 4 titoli appunto conquistati dalla squadra maremmana. Follonica che poi può vantare anche 9 Coppe Italia, 3 Supercoppe, una Coppa di Lega, un'Eurolega soprattutto, la Champions League nel 2005-2006, una Coppa Shares l'anno prima e una intercontinentale del 2007. Il Viareggio invece, fondato nel 1947, vinse un po' tutto nel 2010-2011 con Massimo Mariotti in panchina, uno scudetto, una Coppa Italia e poi nel 2013 anche una Supercoppa italiana. Ha vinto anche una Coppa Italia di A2. Il presidente, vorrei sottolineare, è Alessandro Palagi, in carica dal 2002, quindi complimenti al presidente Palagi. Abbiamo visto l'inquadratura anche tifosi arrivati da Viareggio, eccoli qui. Un onore sempre seguire la propria squadra, anche tanti giovanissimi. Per un po' di sfottò in tribuna, cantano i randagi, ma sta per iniziare la partita. E allora al via la 18ª giornata tra Follonica e CGC Viareggio. Follonica, in pista c'è Vega, c'è Fantozzi rispetto alle gare precedenti.
Nel Viareggio invece quintetto confermato con Danna, Elia Cinquini e poi Ambrosio, subito pericolosissimo, e Torner davanti a Gomez, Follonica appunto davanti a Mugnaini, Fede Pagnini, i due fratelli Davide e Francesco Panini e come detto Vega. Il rilancio, la pallina schizza nella zona di Davide Banini, a cercare Fede Pagnini, ora Francesco, ancora Davide. Viareggio è reduce dalla vittoria nel derby contro il Forte dei Marmi per 2-0. Al di là del punteggio, insomma, 3 punti importantissimi. Tanto arriva un fischio, punizione in favore della formazione maremmana. Vega, Francesco Banini, poi c'è un fallo commesso ai danni di Davide Banini. Sempre Maremmana in attacco. Follonica invece è reduce dalla sconfitta di Giovinazzo. Qualche assenza, tipo appunto quella di Francesco Panini, che era rimasta a casa in attesa di diventare papà ancora. Il cugino Davide non è arrivato, ma sembrerebbe questione di giorni. Tanto Gomez va la parata proprio su Francesco Panini. Danna manovra Torner. Due acquisti arrivati dal Forte insieme a Mirko De Girone hanno fatto cambiare sostanzialmente la squadra. Anche Elia Cinquini. Tanto Francesco Panini dietro per Fede Pagnini. Prova ancora Davide, dietro a cercare Vega. Sono andati i primi 3 minuti, 0-0 al Capannino. Francesco Panini al tiro, un bel diagonale, questa volta largo, non c'è stato nessun tocco. E allora la pallina che torna al Follonica, scusate, al Viareggio. Recupera Federico Ambrosio. Torner. Ora Danna. Ancora Eric Torner, uno dei giocatori più esperti, spagnolo, 35enne di Tordera, dove ha sostanzialmente esordito. Poi esperienze a Igualada, a Loré, a Forte dei Marmi, arrivò giovanissimo. Poi a Girona, a Valdagno, a Lodi e poi ancora a Forte prima di approdare al CGC Viareggio. Ora Romeo Danna, lui Maremma ha giocato al Grosseto, tanto il tiro di Cinquini, la parata di Mugnaini, riparte Francesco Banini, la palla rimane lì, bloccato Ambrosio. Passaggio al centro, intercettato. Recupera Vega. Davide Banini indietro per Francesco, spazio, il tiro, la parata di Gomez. Partita fin qui apertissima. Francesco Banini sul passaggio alla cieca, poi ancora la traversa di Federico Pagnini. Anche all'andata la sfida fu molto equilibrata, ma spuntò il Viareggio per 2-1, gol nel primo tempo proprio di Danna e Muglia
nel finale di partita di Banini non bastò a recuperare. Ancora Francesco Banini, chiuso da Cinquini, si lamenta Banini, arriva al fallo, secondo fallo di squadra, mentre deve pulire la maschera il portiere Gomez, argentino di 33 anni, ex San Lorenzo, ha giocato anche a Concepción nel centro valenzano, l'UVT, poi il Medano de Oro, poi ancora l'UVT, il Banco Espano, arrivato al CGC dal 2022-23, scorso anno però non ha praticamente giocato per infortunio. Questi sono i randagi, gli ultra della formazione maremmana, che hanno preso il posto degli Ultras Eagles. Manovra Francesco Banini, Davide, ancora Francesco, ma intercetta Ambrosio, si lancia al contrattacco, Ambrosio il tiro, pallina vicino all'incrocio, Cinquini, ora Torner, mamma santissima del CGC, ora però spazio per Francesco Banini, un testa a testa, Gomez ferma tutto, grande occasione questa per la formazione maremmana. Poi in area recupera Vega, si lancia al contrattacco, bloccato, ancora Viareggio, Ambrosio, uno dei bomber della squadra, 21 gol 2023-24, fu anche Stecca d'Oro con 50 reti, una carriera importante quella di Federico Gabriel Ambrosio, 37 anni. Intanto è arrivato il time out chiamato proprio da Mirko De Girone. Intanto andiamo a rivedere qualche azione della partita. Dicevo, ha giocato nel San Martín San Juan, poi al Molfetta nel 2009-2010, l'arrivo in Italia, Bassano 4 stagioni a Cremona, e quell'anno lì fu tra l'altro convocato in nazionale, era senza squadra, fu preso dall'Odi, poi ha giocato a Breganza, a Forte dei Marmi 3 anni, a Bassano, Forte ancora 2 anni e ora al CGC Viareggio. In carriera con l'Italia ha vinto anche un titolo europeo. Queste intanto le altre partite, l'Odi avanti 2-0 sul Grosseto, 0-0 Breganza Giovinazzo e Novara Castiglione. La domenica si giocherà Sarzana Trissino e Valdagno Bassano, appunto per gli impegni in Coppa sia del Trissino che del Bassano in Champions League. Tanto va Davide Banini, tenta il servizio al centro, ferma Torner per Danna, la spara fuori, grande occasione questa per Romeo Danna. Entrato in pista anche Andrea Fantozzi, un po' di riposo per Francesco Banini, ancora Fede Pagnini, Fantozzi, Viareggio sempre con il quintetto che ha iniziato la partita. Tanto Davide Banini, ma Gomez va alla parata. Ambrosio, Torner, conclusione, la parata di Mugnaini. Ottimo l'intervento del giovane portiere del Follonica.
Ricordo è nato il 6 marzo del 2007. Ancora Turner, seguito da Vega. C'è il fallo di Vega, il primo della formazione maremmana. Fin qui partita correttissima. Tanto la Penna si impenna, ha preso al volo l'arbitro Parolin, che ricordo insieme a Moresco sta dirigendo il match. Due arbitri vicentini. Turner, cercare Danna, mentre De Gerone sta preparando un paio di cambi. Tiro da lunga distanza, la pallina è lì, Mugnaini 2 volte, poi è rimasta a terra Danna in uno scontro. Si va a scusare Fantozzi. Lo rivediamo dalla telecamera bassa. Mugnaini va alla parata, poi ancora il tiro. Fede Pagnini, Vega prova a mettere in mezzo, c'è la deviazione proprio di Danna, poi va al recupero. Entrato in pista Lian Rosi, primo cambio di Mirko De Girone. Vega, Davide Banini, Fantozzi, Sergio Silva, messo in pista anche Claudio Braccali, tanto Gomez, ancora Davide Banini, proprio Braccali è dato in dubbio alla vigilia, tanto si libera bene. E poi va alla conclusione Rosi, lui giocatore nato e cresciuto nel CGC Viareggio. Recupera Fede Pagnini, Davide, poi Turner, ma pallina lo inganna, tenta di recuperarla Ambrosio, ci riesce. Lo scarico per Danna che combatte con Braccali, poi Ambrosio si immola Fantozzi, poi la spinta di Turner. Ancora Braccali va al tiro, ma pallina larghissima. Poi nell'angolo il fallo lo ha commesso Davide Banini. Mentre anche Sergio Silva chiama il suo time out. Qui rivediamo l'azione, ma c'è l'arbitro davanti. Dicevamo dei risultati delle altre piste. Stasera si giocano sostanzialmente 4 incontri. Sempre 2-0 del Lodi sul Grosseto, 0-0 Breganze Giovinazzo e Novara Castiglione. Mentre Sergio Silva, qui inquadrato, sta cercando di dare indicazioni alla propria squadra.
Ripresa a giocare. Ancora Torner, chiuso da Bracali. Pista anche Luca Lombardi. Ancora Torner. Lo prende però Francesco Banini. Poi finisce a terra, non c'è fallo. Viareggio che può attaccare sempre con Torner. Ambrosio sul secondo palo, ma lì c'è Bracali. Si lotta ancora. Francesco Banini tenta di far partire proprio Bracali, inseguito da Ambrosio che lo carica. Anche in questo caso non c'è fallo. Sempre Federico Ambrosio, torna Bracali. Torner. Ancora Ambrosio, pericoloso il passaggio sul secondo palo. La pallina schizza, va a Francesco Banini. Ora Fantozzi. Ora Francesco Banini, Bracali, Fantozzi. Stiamo per raggiungere metà del primo tempo. Resiste ancora lo 0-0. Ricordo 18ª giornata del campionato di Serie 1. Siamo arrivati alla 103ª edizione. Poi Bracali butta fuori la pallina e si becca un cartellino giallo. Non si può fare. La regola ormai è chiara. Neanche un fallo di squadra, voleva interrompere il gioco, ma in questo modo c'è anche il danno e la beffa. Da battere la punizione. Torner a cercare Muglia. Samuele Muglia. Sempre CGC. Ancora Torner. Pallina però sul passaggio di Muglia tocca la sponda. E allora la recupera Follonica. Francesco Banini. Porta un po' a spasso la sfera, la cede a Davide Banini. Grande mischia in aria con le coppie ormai consolidate. Va Fantozzi, la pallina però viene respinta. Si riparte da Bracali. Fantozzi. Fantozzi cerca spazio, tenta l'assist Bracali, ferma Muglia. Ora Torner, passaggio al centro, ma lì c'è Davide Banini con la calma olimpica. Ora Francesco, il tiro! Grande occasione per gli azzurri del Golfo, ma Francesco Banini la spara alta. Torner, mentre De Gerone è pronto a rimandare in pista Cinquini. Rosi. Lombardi. Torner tenta l'assist al centro per Muglia, bloccato. Recupera Davide Banini. Anche Davide Banini non riesce a servire il fratello. Allora scatta ancora il Viareggio con Rosi. I due vanno a terra. Il fallo lo ha commesso Francesco Banini. Proprio sotto la curva dove ci sono i tifosi viareggini, mentre Sergio Silva ha mandato in pista Pasquale. Mentre esce Torner, rientra sul rettangolo di gioco anche Elia Cinquini.
Poi un tiro dalla lunga distanza recuperato dal Follonica, riparte Fantozzi. Ora Francesco Banini in aria, la palla rimane lì, il tiro, si salva Gomez. Spinge Cinquini mentre De Gerone chiama il time out. Muglia, Lombardi, ancora Samuele Muglia. Poi arriva un fischio. Il time out chiamato dal Viareggio. Si rimane dunque sullo 0-0 quando siamo entrati negli ultimi 10 minuti. Qui un'azione di poco fa di Francesco Banini, si era liberato bene ma poi ha alzato la mira. Poi il passaggio di Torner per Muglia, intercettato. Poi ancora Francesco Banini in area. Qui si è creata l'opportunità ma la pallina è carambolata via. Le altre piste, il Lodi si è portato sul 5-0 sul Grosseto. Sempre 0-0 Breganze Giovinazzo e Novara Castiglione. Grosseto purtroppo con qualche assenza di troppo. In panchina c'è anche Saavedra ma non può giocare. Non c'è nemmeno Schiavo. Quindi insomma formazione rimaneggiatissima quella di Massimo Mariotti. Tanto Vega manovra, ora Fantozzi, ancora Vega. Pasquale bloccato ma Follonica recupera. Poi lancio in avanti Francesco Banini, lo prende Lombardi. Poi Cinquini. Muglia. Cercare ancora Cinquini, bloccato da Fantozzi che va in contropiede, prova un altro schiaccio, la palla rimane lì. Gomez allontana. E allora contropiede dalla parte opposta, Cinquini, Mugnaini la tiene, poi va a chiudere Lombardi. Ma ci sarà ingaggio? Palla recuperata dal Follonica. Vega, Francesco Banini. L'angolo ancora Fantozzi, prova a uscire dalla porta con alza e schiaccia, poi c'è il tiro tentato da parte di Rosi, bloccato. Ora Francesco Banini in mezzo, prova Pasquale, adesso Vega, Pasquale dietro ancora per Francesco Banini. Fantozzi al tiro, palla deviata. Vega si impegna, lotta proprio con Lombardi che ha la meglio. Rosi, Samuele Muglia, recupera Fantozzi, un po' di spazio, va Fantozzi, Lombardi, anzi sì, Lombardi va alla deviazione. Poi però Follonica recupera la pallina. Fantozzi,
Guardate a vista da Rosi, si rifugia su Francesco Banini, il tiro, gol! La bomba di Francesco Banini, vediamo a chi verrà assegnato la rete, forse Pasquale, ma quello che più conta è che il Follonia è passato in vantaggio. Credo il gol a Francesco Banini, lo rivediamo. La pallina filtra e si insacca dalla lunghissima distanza. In mezzo un po' al traffico. Follonia dunque che si porta in vantaggio, partita ancora lunghissima, tanto finisce a terra Vega, poi in area c'è il pareggio di Liam Rosi, 1-1. Si lamentano i giocatori del Follonia per un presunto fallo, Rosi l'ha messa nel sacco, 1-1. Lo rivediamo. Passaggio di Ambrosio e Rosi all'angolino. Proprio Rosi e c'è un altro gol di Liam Rosi, sembravano a lungo, nessuno ha intercettato, la pallina a fil di palo alla destra di Mugnaini. 2-1 Viareggio, 2-1 in pochissimi secondi, la ribalta la formazione bianconera. Andiamo a rivedere, qui Rosi era quasi più un passaggio al centro per Cinquini, la pallina filtra, nulla da fare. In pochi secondi Rosi fa doppietta. Dunque 2-1 per il Viareggio. Liam Rosi, sono i primi 2 gol in campionato. Si è sbloccato il giocatore della cantera 26enne del CGC. Qui forse rivediamo l'ultimo tiro. Mugnaini sorpreso. Praticamente in nemmeno un minuto, un po' più di un minuto, è successo di tutto. Follonia andava in vantaggio con Vega, perché alla fine il gol è stato dato a Vega sul tiro da lunga distanza di Francesco Banini. E poi Rosi in 15 secondi l'ha ribaltata. Ancora Mugnaini che ferma tutto. Pasquale. Ancora Vega nell'angolo. Parte Francesco Banini. Si chiude però la difesa del Viareggio. Un po' più di 5 minuti alla fine del primo tempo. Ancora Pasquale, Francesco Banini. In area c'è una grande mischia. Prova Francesco Banini, alza e schiaccia. Vega al volo. Marcos Oscar Vega, 10° gol in campionato.
sfera carambola, la recupera proprio Vega. Pasquale, Fede Pagnini, poi il tiro, Gomez, va la parata. Ancora Pasquale, ancora Francesco Banini, poi il pareggio di Francesco Banini, la bomba da sinistra, la palla bacia al palo e si insacca. 2-2. Andiamo a rivederlo. Si allarga Francesco Banini, poi fa partire un missile. Nulla da fare per Gomez che si lamenta. Quello che più conta è il pareggio. 2-2. Torna a segnare anche Francesco Banini, 21esimo gol, pareggia sostanzialmente quelli di Ambrosio, che è qui impegnato, va al tiro, la parata, la respinta, poi nell'angolo Fede Pagnini, ora Davide Banini, prova ancora Ambrosio, mettere in mezzo, recupera Cinquini, poi in area il passaggio di Turner, non ci arriva Ambrosio. Cinquini deve impegnarsi per recuperare la pallina, non trascorsi però i 5 secondi e allora possesso che torna al Follonica. Davvero scoppiettanti 3 minuti dal 17esimo al 20esimo, 4 gol. Francesco Banini, indietro cercare Davide Banini, ora Fede Pagnini, difesa Francesco Banini, Fede Pagnini, Fantozzi, ancora Francesco Banini, questa volta da destra, mette in mezzo sul secondo palo, ma probabilmente la pallina ha toccato la copertura e quindi ci sarà da fare un ingaggio. A sfidarsi Turner e Fede Pagnini, la pallina carambola su Fantozzi, va Andrea Fantozzi, chiuso però Cinquini in avanti a cercare Turner, la spinta di Francesco Banini, poi sbaglia l'appoggio Turner, allora Davide Banini, Francesco in area, il tiro, Gomez, bravissimo, poi cade Francesco Banini e si becca un cartellino blu perché ha agganciato Ambrosio, era scivolato Francesco Banini ma con la stecca agganciato Ambrosio, certamente involontario, ma per i due fischietti, in particolare Parolin, è un'azione da cartellino blu. Follonia dunque giocherà fino al riposo con un uomo in meno. Da quest'anno appunto i power play si scontano interamente per 2 minuti. Tanto Ambrosio, Turner, Viareggio ha una grande occasione con l'uomo in più,
ancora Torner, poi il tiro di Ambrosio, Mugnaini para sul primo palo, Davide Banini porta un po' a spasso la pallina, è andata a chiudersi alla sponda, in 2 contro di lui, lotta, ma alla fine Cinquini, Muglia, si riforma il triangolo difensivo dei Maremmani, Ambrosio, Torner, Muglia, ora Cinquini che va alla cannonata, la palla sputata dalla rete, gli arbitri fanno proseguire, Fede Pagnini la recupera, riesce a servire per un attimo Vega che non aggancia, e allora Torner, poi c'è una spinta di Cinquini su Vega, commette fallo il viareggino. Aspettare il fischio, Vega per Fede Pagnini, passaggio indietro, alla fine Follonica perde il possesso, e allora ultimi 30 secondi che il Viareggio potrà giocare sempre con l'uomo in più. Muglia in area, il tiro, para tutto Mugnaini, Davide Banini tenta di mantenere il possesso, alla fine però deve lottare con Federico Ambrosio, due sono stati anche compagni a lungo in nazionale. Gli arbitri hanno deciso solo per una rimessa in gioco. Fede Pagnini la rilancia in avanti, però Torner la prende, poi Cinquini in area, Mugnaini ferma tutto, sarà ingaggio a 3 secondi dalla fine del primo tempo, siamo sempre sul 2-2. Follonica recupera nuovamente la pallina, si è mosso prima Torner e allora Follonica si salva dal power play, si rimane sul punteggio di parità. Con i gol dopo 17 minuti e 43 di Vega, il pareggio di Rosi dopo 18 e 19, al 18 e 34 ancora Rosi da destra, un tiro cross si direbbe in allungo, con la pallina che si è infilata a fil di palo, e poi Francesco Banini da sinistra al 20 e 42 per il 2-2. Nel finale il blu a Francesco Banini per l'aggancio a Federico Ambrosio, ma si rimane sul 2-2. Questo intanto è il gol di Rosi, e poi ancora la doppietta di Lia Rosi fino al definitivo pareggio di Francesco Banini, un bel diagonale che si insacca alla sinistra di Gomez. Con questo è tutto, a risentirci per la ripresa.
Squadre di nuovo in pista al Capannino, sta per riprendere il secondo tempo. Dopo il 2-2 della prima frazione, tanto mi hanno fatto notare che sono state sostituite le reti dietro le porte, sono diventate un po' flaccide nel tempo, adesso invece perfettamente sistemate. Intanto sulle altre piste il primo tempo si è chiuso con Lodi avanti 5-0 sul Grosseto, 0-0 Breganzi su Giovinazzo, 1-0 del Novara sul Castiglione. Poi nei posticipi domenicali si giocheranno Sarzana Trissino e Valdagno Bassano. Ripresa allora la partita, Davide Banini che manovra, rimane in possesso, andiamo a cercare il fratello Francesco che salta un paio di avversari, poi però si ferma davanti a sé Danna, pallina per Vega, due tecnici De Gerone nel Viareggio e Sergio Silva nel Follonica hanno ripresentato i quintetti, anzi no, perché nel Follonica c'è Fantozzi, all'inizio della partita c'era Fede Pagnini, ma nel Viareggio sì, quintetto titolare. Ora Danna va al tiro, Mugnaini in due tempi, allontana. Recupera Ambrosio, sbaglia l'appoggio, allora Davide Banini tenta di mettersi in proprio, lo bloccano. Poi la sfera a centropista, la recupera per un attimo Torner, poi Fantozzi che tenta il passaggio, Cinquini lo prende. Torner, poi sfera nell'angolo recuperata da Davide Banini. Ferma tutto il Viareggio, ora Fede Ambrosio con il caschetto, Marco Mugnaini va a dire di no. Torner tenta di mettere in mezzo la stecca di Vega, poi ancora Vega nell'angolo, tenta il contrattacco, Davide Banini in mezzo e c'è il gol di Marco Oscar Vega, si riporta in vantaggio il Follonica, 3-2 al secondo minuto, 3-2. Lo rivediamo. Davide Banini riceve proprio da Vega che poi va a chiudere il passaggio e doppietta dunque per Marcos Oscar Vega, suo il gol del momentaneo 1-0 che aveva aperto le marcature, e ora il 3-2, doppietta dunque per Vega che sale a 11 gol in campionato. Viareggio di nuovo sotto, ma siamo agli albori. Intanto il pari di Romeo Danna, non finisce mai questa partita, non finisce mai. 3-3. Andiamo a rivedere, rimessa in gioco, Torner per Ambrosio che mette in mezzo il tocco di Danna, e il pari del CGC che riparte ancora con Ambrosio, indietro per Danna, poi dall'altra parte Davide Banini per Romeo Danna, questo è il gol numero 9 in campionato.
Davide Banini, il tiro sull'esterno della rete. Davvero botta e risposta continuo in questa sfida. Dal 2-2 siamo passati in pochi attimi al 3-3. Poi Mugnaini blocca. Può ripartire allora Fantozzi, che rimane in possesso, inseguito da Torner. Si lamentano per una spinta. Ancora Torner. Ambrosio mette in mezzo all'area, ma lì c'è solo Federico Pagnini. Anzi, scusate, Francesco Banini. Recuperano i bianconeri. Ambrosio, cercare Torner. Sempre il CGC a manovrare. Cinquini, Torner. Ancora Eric Torner, attacca al centro. Fantozzi però ferma tutto, parte in contropiede dietro la porta, il passaggio per Vega che tenta un assist ma deve inseguire Davide Banini. Ancora Vega, ora Fantozzi. Inizio scoppiettante dunque anche della ripresa in 11 secondi, 2 gol. Al secondo minuto Vega per il 3-2 Maremmano e poi Danna per il 3-3 immediatamente. Francesco Banini al tiro, la palla si alza, Danna nell'angolo mentre De Gerone ha chiamato un time out quando se ne sono andati i primi 5 minuti della ripresa. Poi Vega non lascia partire Ambrosio, c'è punizione e soprattutto arriva il time out. Non so se possiamo rivedere 2 gol di questo secondo tempo. Questa è l'azione iniziata proprio da Vega, il passaggio a Davide Banini che la rimette nel mezzo e Vega insacca, battuta a centropista. Torner per Ambrosio che mette in mezzo, liberissimo Romeo Danna che insacca il 3-3, il nuovo pari. Eccolo qui, il gol del momentaneo 3-2 e questo invece dalla telecamera bassa il gol del 3-3 firmato da Danna. È passato anche l'arbitro, ricordo 2 fischietti, Cristiano Parolin di Bassano e Paolo Moresco di Marostica, sempre in provincia di Vicenza. Al tavolo Pierpaolo Montomoli di Grosseto. Parte il centro affidandosi a Lombardi per Torner, per Lombardi, Danna, tiro di Lombardi, la pallina nell'angolo, la recupera Francesco Banini. Francesco per Vega che non intercetta, dietro per Davide Banini, ancora Fantozzi, cerca di fargli strada Vega, Fantozzi va in alza e schiaccia ma lì Gomez
para tutto. Può ripartire Lombardi, Torner, però hanno superato i 10 secondi per portare a centropista la pallina Viareggini, poi sbaglia Follonica, recupera Torner, Romeo Danna, Lombardi, ora Torner tenta un assist a cercare Danna e poi sbaglia all'appoggio, recupera Francesco Banini che va al tiro, la palla colpisce al viso Vega che si mette subito le mani sul volto, speriamo non sia nulla di grave. Andiamo a rivedere il tiro carambola sul pattino di Lombardi e poi colpisce Vega, forse sulla spalla, ma si teneva al viso. Si rialza Vega, costretto però a uscire, al suo posto entra Fede Pagnini. Può ripartire con Francesco Banini, ora Davide Banini, Francesco seguito da Lombardi, poi da Rosi, sbaglia l'appoggio, recupera Torner, il lancio in avanti, alla meglio Lombardi, Torner, mentre Sergio Silva prepara il rientro in pista di Bracali. Tiro di Cinquini, poi pericolosissimo Liam Rosi, in qualche modo si salva la difesa del Follonica. Rosi, ricordo, doppietta qui al Capannino, primi gol in stagione. Nell'angolo, cercare Fede Pagnini. Poi finisce a terra Francesco Banini, ma la rimessa in gioco per il Viareggio. Lombardi, Torner, cercare Rosi da destra, un po' di spazio, il tiro largo, poi sfera allontanata. La recupera Lombardi, Rosi per Torner per Rosi, ferma tutto Mugnaini, grande azione però del Viareggio. Davide Banini per Francesco Banini per Davide Banini da sinistra, chiuso, campista adesso proprio Bracali, palla si impenna, mentre De Geroni manda in pista nuovamente Samuele Muglia che riceve. Ancora Lombardi, Torner, Rosi,
3-3. Stiamo per raggiungere il 10° nel corso della ripresa, partita sostanzialmente velocissima. Poi il tiro di Lombardi che recupera, ora Torner, passaggio intercettato, va Francesco Banini, le finte su Muglia, Banini il tiro, Gomez gli dice di no, poi però la pallina rimane in aria e Francesco Banini la spara fuori. Parte il centro, Torner, Rosi dietro la porta, guardata a vista da Bracali, il passaggio per Lombardi, lo scambio fra i due, lotta con Bracali che ha la meglio, poi serve Davide Banini, Francesco, chiuso da Rosi, poi la palla in aria, ferma tutto Mugnaini, Davide Banini che va alla conclusione, Gomez attentissimo, Torner gli fa strada a Muglia, servizio per Lombardi e c'è un clamoroso autogol di Claudio Bracali sul tiro di Lombardi, a cui sarà segnato probabilmente la rete. 11-03. Lo rivediamo. La pallina carambola sulla stecca di Bracali e il Viareggio si porta in vantaggio 4-3. Era già successo sull'1-2. Ci riprova allora Francesco Banini che mette in mezzo la palla allontanata. Ora conclusione alta, in pista anche Pasqual. Poi scivola Muglia mentre Sergio Silva chiama il time out. Questo gol Lombardi è al 5° centro in campionato. Intanto sulle altre piste Lodi 5-2 sul Grosseto, 0-0 tra Briganza e Giovinazzo. Il Novara sale sul 3-0 contro il Castiglione. Mentre Sergio Silva sta urlando ai suoi di stare calmi e soprattutto di rimanere concentrati. Questo è l'autorete di Claudio Bracali, sconsolato. Può tornare a giocare Fede Pagnini sulla pallina, andiamo a cercare Francesco Banini, poi Pasqual, Bracali, ancora Francesco, attacca al Follonica, deve recuperare dunque un gol. Ancora Francesco Banini, la botta alta. Sempre però Follonica in mezzo per Fede Pagnini, pallina un po' lunga. Poi in area Mugnaini su Muglia, salva tutto.
recupera Fede Pagnini, ora Pasquale, cercare Fede Pagnini, Bracali. Abbiamo scavallato metà del secondo tempo, Viareggio avanti 4-3, ci prova Francesco Banini, poi si aggancia con Rosi, il fallo commesso dal giocatore del Follonica. Rosi sulla pallina vicino a sé a Cinquini, cercare Ambrosio, ora Fede Ambrosio, Muglia, Rosi, un po' di possesso palla, di palleggio di bianconeri. Invita ancora Ambrosio, mette in mezzo, praticamente al buio, intercetta la difesa maremmana, Francesco Banini in area, chiuso da Muglia, gli arbitri lasciano proseguire, poi però ancora Francesco Banini che va giù sul tocco di Ambrosio, i due fischietti cercano di capirsi, anche perché sembrava che Cristiano Parolin andasse con il cartellino blu. Lo rivediamo, Francesco Banini poi va giù, per gli arbitri è solo un fallo semplice. Fede Pagnini per Vega, Follonica ci sta provando a recuperare questa partita. Ancora Pasquale da destra, in area per Vega, il tiro, 2 volte, a mano aperta Gomez. Poi nuovamente un fallo ai danni di Vega. Comunque non fa una piega e si rialza. Pareggia il conto dei falli, 7 per parti. Poi il tiro di Davide Banina, palla allontanata, la recupera Cinquini. Ambrosio, andiamo a cercare Rosi, Muglia, 10 minuti alla fine, Viareggio avanti 4-3 al Capannino. Ambrosio, stanno per scadere però i 45 d'attacco. Federico Ambrosio decide di non rischiare nulla. Davide Banini, Pasquale, cercare Vega, il passaggio veramente brutto, Vega deve impegnarsi, poi la buttano avanti, qui ci sono solo maglie bianco-nere, in particolare Federico Ambrosio, Muglia, Ambrosio, poi Muglia in area, bloccato, può ripartire Pasquale, servizio per Davide Banini ma chiuso, Davide Banini in area, le finte, va giù e c'è rigore, la spinta da dietro, rigore per il Follonica. Andiamo a rivedere, spinta ancora di Federico Ambrosio, stavolta all'arbitro Moresco. Va a indicare il dischetto.
Grande opportunità dunque per gli azzurri del Golfo di pareggiare. Sul dischetto va Federico Pagnini dai 5,40 metri. Tutto pronto? L'arbitro dà un'occhiataccia a Gomez, gli dice di stare fermo sulla linea. Tira Federico Pagnini, ma la spedisce fuori. Si rimane dunque sul 4-3 per il Viareggio. 9 minuti alla fine. Entra Fantozzi. Vega. Poi il passaggio per Pasquala. Davide Banini. Tiro intercettato. Rosi. Muglia. La porta nella sua difesa, poi finisce a terra. Gomez allontana, la sfera finisce fuori dalla pista. Colonica a testa bassa alla ricerca del pari, ma il Viareggio tutto sommato si sta difendendo bene. Ha sprecato il rigore Federico Pagnini. Ora Fantozzi, Pasquale. Rosi va a tentare di recuperare, ma Davide Banini prima di lui. Fantozzi, Vega. Da Banini. Fantozzi. Come all'andata dunque una partita molto equilibrata. Finì 2-1 al Pala Barzacchi qui. Al Capannino sempre avanti il Viareggio per 4-3. Parte Rosi. Ambrosio Torner. Mentre De Gerone ha chiamato un time out. Ora Ambrosio, anzi Cinquini, Torner. Ambrosio è uscito per un po' di riposo in questo frangente. Rosi. Cercare Danna, che recupera Rosi, sicuramente protagonista con la doppietta in pochi secondi. Tanto Vega va a chiudersi a centro area. Alla fine arriva la rimessa in gioco in favore del centro, soprattutto arriva il time out. Chiamato da De Gerone. Rivediamo il rigore di Fede Pagnini, che è andato a sfidare Gomez, ma forse c'è stato anche il tocco del portiere. Da qui forse lo possiamo apprezzare ancora meglio. Comunque la pallina è uscita. Finito allora il time out, 7 minuti di speranza per la formazione maremmana. Di recuperare un match che è stato fin qui davvero divertente. Abbiamo visto un po' di tutto, soprattutto 7 gol in molte occasioni. La rimessa in gioco è per il centro. Rosi attacca, seguito da Francesco Banini, che alla fine in collaborazione con Fantozzi recupera. Fantozzi al tiro, la palla deviata. Vega, Fantozzi, in qualche modo una piroetta. Davide Banini.
cercare Vega, ora Fantozzi, tutte le bocche da fuoco di Silva in pista, parte Fantozzi, ma in area non c'è nessuno, in qualche modo recupera, si lotta a centropista, la pallina schizza nella zona di Danna, 6 minuti, poco più alla fine. Nell'angolo ancora Danna, dietro per Torner, Rosi, cercare Cinquini, sempre Viareggini a impostare poi il tiro da lunga distanza, intercetta Mugnaini per Francesco Banini, Davide, cercare Fantozzi, Francesco, Viareggio però difende alto, Davide Banini, Fantozzi, tenta di andare da solo in area, Fantozzi, lo prende Rosi, può impostare in attacco il CGC, Torner, ancora Cinquini, gran tiro, la parata di Mugnaini, poi Vega, attacca allora il Follonica, da destra Vega, ma in area non c'è nessuno, poi adesso il passaggio per Francesco Banini che non ci arriva, una grande giocata di Marcos Oscar Vega, che poi va a commettere fallo su Rosi, lo abbatte praticamente alla balaustra. Siamo entrati negli ultimi 5 minuti, Viareggio possesso della sfera con Fede Ambrosio, arriva anche Danna a dargli una mano, poi Rosi, Torner, difficile togliere la pallina ad Eric Torner che poi finisce a terra, si lamenta da un'occhiataccia a Parolin, poi ancora Francesco Banini, è rimasto a terra Torner, gli arbitri sono lì, dicono solo uno sconto di gioco. Non so se possiamo rivedere, Francesco Banini mi sembrava in netto anticipo, però questo francamente Torner si lascia un pochino andare e qui Francesco Banini che attacca, una spallata ma niente di che, sembrava veramente una gomitata come chiedeva Torner, in poi secondi è andato giù 2 volte. Attacca ancora il Follonica, Davide Banini, Vega però non riesce a servire nessun compagno, rimane in possesso, pallina per Francesco, Vega in area, non ritrova più la pallina e allora Rosi, Ambrosio, ora Fede Ambrosio, cercare Cinquini, Danna, Ambrosio, sempre Federico Ambrosio, il passaggio per Danna, prova un alza e schiaccia, la pallina si allunga un po', poi la recupera Francesco Banini, stiamo per entrare negli ultimi 3 minuti, va Francesco, le finte, il tiro, la palla larga e allora Ambrosio,
Ma siamo entrati nel finale di partita, ogni azione vale e pesa tantissimo. Andrea Fantozzi va a cercare Francesco Banini, poi in area Vega, ma gli prende la pallina Cinquini, che riesce a servire Ambrosio. Viareggio cerca di gestire questo finale. Danna, ora Rosi la butta in avanti, sulla carambola la meglio Francesco Banini. Ultimi assalti, parte Francesco Banini che la mette in mezzo, la pallina passa ma non c'è nessuno al tocco. Fantozzi, Vega, che qui sta decidendo sostanzialmente un autogol di Claudio Bracali, sfortunatissimo. Fantozzi bloccato, Cinquini, ultimi 90 secondi. Anche falli di squadra non sono un fattore in questa fase. Fantozzi, ancora Fantozzi, entra in area, il passaggio in mezzo, bloccato. Fede Ambrosio recupera. Stiamo per arrivare all'ultimo minuto. Federico Ambrosio poi la sputa indietro. Gomez la rilancia in attacco. Si lotta ancora, Ambrosio la mette in mezzo, intercetta Vega, Fantozzi al tiro, Cinquini allontana, poi Fantozzi subisce fallo e allora ci sarà tempo per Sergio Silva di organizzare qualcosa in questi ultimi 46 secondi. Vediamo se leverà anche il portiere, l'allenatore del Follonica. Questa è l'occasione per Vega, che non ha trovato più la pallina. D'altra parte Ambrosio, passaggio illuminante per Romeo Danna, ma anche Danna non ha più trovato poi la pallina. Sta esaurendo il time out. Sergio Silva toglie il portiere, manda in pista Claudio Bracali. Come si dice, la palla spacca. Allora 5 giocatori di movimento contro 4, il tiro di Fantozzi, la pallina recuperata da Davide Banini, ultimi 30 secondi, Francesco Banini, Viareggio è lì che difende tutto, Bracali, Fantozzi, Francesco Banini, prova la conclusione, Torner, ormai pochi spiccioli alla fine, il tiro di Francesco Banini, la pallina larga di un soffio. Ancora Francesco, Vega in mezzo, non ci arriva Bracali e ormai pochi secondi alla fine e il Viareggio porterà a casa 3 punti d'oro. Ci riesce la formazione di Mirko De Girone che sbanca il Capannino, vince per 4-3 e sale a quota 41 punti in classifica. Il Follonia rimane a quota 22. Davvero una bella partita vinta dalla formazione bianconera, molto equilibrata, con tanti capovolgimenti di fronte, ma alla fine un'autorete sfortunatissima di Claudio Bracali ha
permesso al centro giovani calciatori di vincere al Capannino dopo l'andata anche al ritorno. Adesso lo scambio di saluti tra le due squadre. Chiedo a Leonida Romualdi se è pronto per farci rivedere tutti i gol. Nel primo tempo tiro di Francesco Banini, la deviazione è stata di Vega, poi si lamentava Vega per un fallo, ma Rosi infila l'angolo alla destra di Mugnaini per l'1-1 e poi secondi dopo ancora Rosi in allungo porta sul 2-1 il Viareggio. Nel finale del primo tempo Francesco Banini da sinistra bombarda e insacca il 2-2. Ad inizio ripresa, dopo 2 minuti, l'assist di Davide Banini, Vega per il 3-2, rimessa al centro, Torner per Ambrosio che mette in mezzo, Tanna, beffa Mugnaini per il 3-3 e poi sul tiro di Lombardi, un tiraccio, la stecca di Claudio Bracali per il definitivo 4-3. Non è bastato nemmeno un rigore al Follonia, Federico Pagnini ha sparato fuori e il centro espugna dunque il Capannino. Con questo è davvero tutto dalla pista. Antonio Armeni, grazie a Leonida Romualdi per la regia, grazie ad Andrea Burgio per le riprese e a Enrico Giovannelli un saluto e ringraziamento. Alle prossime sfide con l'hockey su pista.